Potete parlare se volete, eh? Ah, adesso, adesso potete parlare. E video. Ci fai un bel spot così. Sì, sì, voi di che paese siete? San Bartolomeo. Ecco qua. Tutti i paesani vi vedranno, eh? Mandate un saluto ai compaesani nel mondo. E viva la Giugiaria. Sant'Ambrogio? Che paese? Frosinone, Ripoli. Noi siamo campane, sempre campane noi. Pure io. Grazie. Allora, parte d'Italia sei tu ancora? Benevento. Tutto Benevento qua, Franca. Genova. Io sto 30 minuti da Benevento. Piedimonte da lì. Ma lo conoscete? No. Thank you very much, San Benedetto di Bartolomeo. Che mancanza, abbiamo fatto dei spaghetti. Oh, ottimo, ottimo. Let's go, boys. Romolo. Andiamo. Buon viaggio, ragazzi. Ciao. Romolo. Ciao, Tony. Alla prossima. Ciao. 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 Ciao, Marie. Back safely, guys. Ciao, Marie. Alla prossima. Ciao, alla prossima. Get back safely. Where Marie? Where Marie? Ciao. Quando sogna c'è festa. Encendida, calor de tu madrugada.
Vestidas de blanco, cantando y bailando se fueron con él. Y cuando a la luna las cuatro llegaron, el rey de las coplas les dio su querer. Y en lo alto de las nubes un palacio edificó, donde vive más alegre el mismito faraón. A su doble te quiero. Es el guateque, en cada fiesta no puede faltar la cumbia, y todo el mundo bailando se divierte. Después del yugo nos vamos de pachanga, en el carcacha levanto a mi preciosa, y derechito nos vamos al ambiente, a cantarzuela y a bailar cumbia sabrosa. Me fortalezco y me olvido de las penas, y doy al ritmo tambores y cumbia. Yo soy feliz bailando con mi morena. Yeah.
parte però, non tutti quanti, eh! Una buona persona sono di San Bartolomeo, è pure tutta Italia, tutto va bene. Ok, thank you very much. Allora, quando dicono che in Italia non si arriva a fine del mese, questi vengono dall'Italia. E sono soltanto una settimana e 15 giorni che sono qua. Dice che al fine del mese non si arriva. Quanto ce n'è che non arriva? 2, 3%, 4, 5? Anche di meno. Ecco, vedi? E la televisione fanno fine di mondo. Allora sono bugiardi. Ma chi è che è bugiarda? Soprattutto i partiti e i governi. È schifo. Ma quelle sono le prime. Fanno schifo. Ecco, allora, non ho detto io, eh. Allora, non credete più la televisione. Che in Italia non si sta bene e si può andare in giro. Loro vanno a mangiare la pizza più di noi, però mi la facciamo la nostra, la pizza che ci vuole andare da fino a farla noi. Allora, grazie di tutto e buona continuazione. Grazie. Grazie. E grazie per il musicista. Grazie per il musicista. Oh. Potete parlare, dite qualcosa. Di che paese? Perù. San Giovanni. Thank you.
tiempo. No me comprende mi mujer. Cada vez le digo yes, yes. Ella me responde no, no. Mientras ella se escucha arreglar, yo escucho las manos. Ya no hay sábados de sol, ya no cantan las típicas, ya no hay robo con marica. No habrá mundo animal, mal. No habrá suba cochina, china. Pero al fin llegará este saludo a las mamonas asesinas. Ya no me gusta más. Ya no hay sábado, ya no cantan típica, ya no hay robo con mágica. Hanno detto l'australiano arrivava un cancarucca che faceva così. I have to tell you something else. I'm sorry, I have another confession to make. E oggi non potevo tenere segreti qua, signore. No, no. Io non mi chiamo Tony. No, I'm sorry. I tell you a lie. Maybe half a lie because. Non sogno sicuro che mi chiamo Tony, ecco, che è un problema, capisci? Sogno un poco confuso. Ah, signora ride, ride. Che quando arriva all'età mia tu, ti confonde pure tu.
Quanti anni andai tu? 87. E andai 392. Ah no, no, aspetta, questo è un numero da porta da casa all'Australia. No, non so, sono sbagliato. No, seriamente, guardate, io sono cresciuto in Calabria e in Calabria la cosa era dura da una volta. La situazione era molto dura, signora. Ed io, sapete come facevo? Mi arrangiava, fuggivo di qua, chiappava di là e mia mamma sempre mi cercando. Quando mi chiamava, invece mi chiama Tony, mi disse: disgraziato, vieni qua, disgraziato. E fino a 13 anni mi pensava che mi chiamo disgraziato. Signora, you all right? Ti senti male? Chiama tu dottore, che la signora si sente male, sta cadendo una seggia. Io una volta ho visto un uccellino come te e l'ho sparato. Ok, allora, parlando d'uccellino, ho scritto questa canzone che mi ha lanciato non solo per tutta l'Australia, ma anche in paesi esteri come il Belgio, la Francia, l'Italia, ovviamente, e credo che la conoscete anche qui, credo la conoscete. Poi ho portato i CD, se vi piace per caso ve la potete andare a comprare da Melodia Records, i miei CD sono in vendita lì, e la facciamo oggi e fa così, ascoltate. Volete negare, potete negarvi. Era lì che voleva volare l'uccellino della comare. Era lì che voleva volare l'uccellino della comare. Ora è vecchio e più non vola l'uccellino di Nicola. Era lì che voleva volare l'uccellino della comare. La prima notte del suo matrimonio si è ammosciato l'uccello di Antonio. Era lì che voleva volare l'uccellino della comare. Sembra il pendolo di un orologio l'uccellino ammosciato di Giorgio. Era lì che voleva volare l'uccellino della comare. Non fa più avanti e indietro l'uccellino ammosciato di Pietro. Era lì che voleva volare l'uccellino della comare. C'è qualcuno che si chiama Francesco? Signor Francesco? Lei c'ha un problema con l'uccellino. Ma non si preoccupi, si piglia una pillola che è tutto ok. Mannaia, anche lei si chiama Francesco, anche lei si piglia la pillola. Fa un po' puzza, non è più fresco l'uccellino di Francesco. Era lì che voleva volare l'uccellino della comare. È rimasto con poco pelo l'uccellino di Carmelo. Era lì che voleva volare l'uccellino della comare. Eccetera, eccetera, eccetera. Possiamo andare avanti fino a domani mattina con i nomi, Però invece adesso andiamo all'uccellino regionale. Partiamo da Napoli e scendiamo giù in Sicilia. A proposito, siciliani ce ne sono? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, basta così signora, sono anche troppi, grazie. È morto sul divano l'uccellino napoletano. Era lì che voleva volare l'uccellino della comare. La signora dice no, non è vero, signora, era morto prima allora. Si risveglia ogni sei mesi l'uccellino dei pugliesi. Era lì che voleva volare l'uccellino della comare. Ora voi sapete che in Calabria
in Calabria noi facciamo produzione di salami, soppresse e capogogli. Allora l'uccellino come può essere se non della stessa misura, vero? Ecco perché per l'uccellino calabrese si dice così. Lo richiedono in tutti i paesi, l'uccellone dei calabresi. Era lì che poteva volare l'uccellino della comare. Siciliani, siciliani, a le sete. Se lo tengono con due mani, l'uccellino dei siciliani. Ma non vogliono trovare, eh? Oh, scompareo, sapueo, sendecalao. Facciamo tutti un bel battimani agli uccelli italiani. L'uccellino del lago mare, zan zan. Evviva l'uccellino, quello grande, quello medio e quello piccolino. Sagli in doppa, quattro, quattro, mazza, canne, scevi in gumma. Aumma, aumma. Non mi piccia la sigaretta, casi non si vedo fumma. Aumma, aumma. Si c'è un goccio, quattro, d'una, cammina, poco, niente.